ho sommo caffone buongiorno, lo scudate lo scudate per il fatto che io sono sordo ho sommo caffone bravo, gli esce sempre con Jack Luade e poi suo figlio non hai ci portato no bravo, bravo, che faccia? leggo, leggo, leggo la lirica porta per titolo oh, luce perpetua e che sono morto, posso passare a noi luce perpetua ho sommo caffone tu che sei la luce del popolo tu che illumina la via agli smarriti tu che non ci lascia mai al buio tu che illumina questo grande paese, l'Italia intera ma dimmi un po' quante cazzo fate l'ultimo messo questo ti ripeto mi vengono così bello, bello, per illuminare è bene sai che fa? mi era una mani a mettere il dedo in da corrente pure tu possa passare a serie guai una caravana di guai cose dell'altro monte cose dell'altro monte quando tu dici che non li debba scamazzare sotto ai piedi come faccio? come faccio? ci faccio in più grazie grazie